Questa sono io, la primavera. Mi piace molto la mattina. Faccio come la luce, mi sveglio un po' prima per accoglierla, visto che in questo periodo dell'anno è molto timida. Mi piace il profumo delle cose nuove, il cielo senza nuvole e immaginare. A immaginare sono fortissima in effetti. Sogno ad alta voce, ma le cose importanti le dico in silenzio, di solito con un sorriso. E mi piace ascoltare. Da quando ho imparato non riesco più a smettere e il suono della primavera è senza dubbio la mia musica preferita. Un'altra cosa che mi piace molto sono le buone notizie, come le giornate che durano di più, i fiori di stagione e i primi pranzi al sole. Mi piace avere la scusa del bel tempo per anticipare il primo gelato e non avere nessuna scusa per essere felice.